L'8 marzo è una data di partenza, ne approfittiamo anche per festeggiare i 74 anni della UIL e lo dico con orgoglio perché da 74 anni pensiero e azione di uomini e donne sono a difesa delle persone e le persone più deboli sono a questo mondo le donne. Questo progetto era già partito prima del Covid, infatti siamo riusciti ad andare in una scuola a seminare degli alberi di ulivo perché è il simbolo della pace e proprio a far capire ai giovani che attraverso quell'albero, che ogni ramo doveva contenere una targhetta di tutti i femminicidi, per esempio dal 50 in poi avuti a Catania, si dovevano prendere cura di quest'albero. Poi avevamo deciso di fare dei clip fotografici, delle poesie sul tema della violenza, proprio per dividerli a gruppi, poesie in generale, dei quadri, per parlare proprio contro la violenza, perché da lì dobbiamo partire per sradicare questa pianta, che è una mala pianta, e inculcare la pianta del rispetto. Quindi io credo che il nostro futuro siano veramente i giovani.